Ready for the disaster? Hello, bonjour. Camera. Ready? Ready? Sì, va bene, ma aspetta. Mi sono rotto i legamenti della caviglia destra. Porca con due veri. Madonna, che bello. Mi sa che il togo sarà una seconda Sierra Leone. Did you see the view? Ma saranno 6 metri, sta nascendo un amore con questo paese. Dai che è meglio che abbasso un attimo il ritmo qui, Cane. Oh. Abbiamo un nuovo amico qui. Il labbro mi si sta gonfiando sempre di più. Wow, topissimo topo. Quelle cose che tu te le senti proprio. Stavamo venendo a 2 piotte, un maiale, l'avete visto anche voi? Io personalmente mi sto trovando in enorme difficoltà. Oh, cascata! Sta ancora lottando, non è ancora caduto. Grandissimo. Cercavamo una roba da per gli uomini e l'abbiamo trovata. Pollo, non è proprio serata. Pollo. Polli! No, dai, no, in ordine sparso no. Guarda che bello! Porca vacca. Dani mi ammazza. Sempre me quiere matar. We cannot drink too much tonight. Ah, non è fissata. I like. People like here. Ready for the disaster? E Alfredo? Ciao. Ciao caro, grazie di tutto ancora. Fanciulli, buongiorno da una non meglio precisata cittadina, oddio, del Togo, dove nel momento in cado uscendo dall'albergo. Allora, sono eccitatissimo oggi perché stanotte ho fatto le 2 sveglio e a parte che ho fatto la solita cavolata di prendermi il caffè e tè la mattina, quindi stavo proprio pippatissimo. Ma a parte questo, siccome ieri abbiamo fatto questa strada pazzesca, meravigliosa, una zona bellissima che però per motivi di tempo, visto che ormai era tardi, abbiamo dovuto fare la strada asfaltata, tra l'altro meravigliosa, però insomma asfaltata, e ci sono tantissime strade sterrate meravigliose in quella zona. Quindi stanotte ho partorito un giro di quelli fotonici che potrebbe essere o uno dei giri più belli che abbiamo mai fatto o un disastro totale. Lo scopriremo insieme a brevissimo. How much you put? I think something like 1.65 behind and even lower in front. Hay fiesta aquí. Is there music? Yeah, today a lot of music. Hello, bonjour. We are plating. Yeah, it's plating, yes, I'm Hello. Bonjour, and you? Good, bien. Bon. Angwe. Bonne journée. Bonne journée. Camera. Daniel, look at the lady that's trying to get into the motorbike. Ready? Ready? Au revoir. Allora, vediamo che dicono ste gomme, perché cioè quel coso appoggiato tipo è sparito un bar, un'atmosfera che a me mi pare un po' strano, troppo veloce, però insomma lo sentiremo a breve se la moto è cambiata o sbarella. No, però insomma la sensazione, cioè dovrei aver messo 1.3, 1.4 davanti, 1.2, 1.3 forse, e 1.6 dietro, diciamo un buon equilibrio. Oggi molta trazione non credo mi serva più davanti. No, la moto va.
incredibile comunque. Guarda, io sul TRK sarà che non l'ho mai veramente sgonfiata, perché un po' forse manco lo sapevo quanto cambiava, un po' che avevo paura, se andavo così pesante, spacca tutto, cerchi come. Questa qui con la pressione stradale non si tiene dritta, cioè sbarella da tutte le parti. Come abbassi di mezza atmosfera, meglio ancora un po' di più, e diventa un'altra moto. Ora famo un po' sbarella perché mi sono filato nel canale. Adesso abbiamo strada così per qualche decina di chilometri, però ci andiamo a infilare nella montagna, e poi dovremmo alternare, diciamo, strade così a delle scarpate preoccupanti che è l'unica cosa che faccio fatica a vedere dal satellite. Vous allez vers où comme ça? Je ne parle pas français, pardonnez-moi. Parler après français. Anglais. You are going where? Just visiting the mountains. The road is open, we can go? Okay. As far as I'm concerned, in my opinion, some gates is not good. Some gates. Some gates is not good. No good? No good. Go church. But we can go with the motor, maybe slowly. Okay, go and come. Thank you so much. Thank you so much. Good luck. Bonne journée. Bye bye. Ah, ok. Già vedo che la situazione aspetta una giornata di quelle intense. Si va piano piano all'inizio, così prendiamo un po' di confidenza col terreno, con la moto, il risveglio mattutino, c'è un saluto al sole, anche perché io devo fare tripla attenzione a non far cavolate e a non cadere, perché non ricordo neanche se l'ho raccontato in qualche video, forse sì, ma vabbè, magari non è che li avete visti tutti. Mi sono rotto i legamenti della caviglia destra il penultimo giorno di Montenegro. Praticamente io quando sono rientrato dal Ghana, lasciando la moto qui durante la stagione delle piogge per poi ritornare 2 settimane fa, ho fatto circa 3 mesi, sì, qualcosa tipo 3 mesi aiuto di viaggio in Est Europa, diciamo circa dalla Repubblica Ceca a nord fino alla Romania, poi verso Montenegro e Albania, e intenzionalmente viaggio da pantofolaio, proprio super tranquillone, tutto campeggio, l'amaca, il libricino, la birretta, così tranquillo, zero fuoristrada, fino al Montenegro. Montenegro, il penultimo giorno, guarda la sabbia qua, il penultimo giorno il navigatore ha deciso bene di portarmi sul TET, Trans-European Trail, e io mi sono ritrovato praticamente in un cul-de-sac. Praticamente sono sceso da una montagna con una discesa talmente ripida e polverosa che non c'era verso di risalire, stavo con TRK abbastanza carico, ruota posteriore finita, e quindi potevo andare solo avanti, e all'avanti non era tanto meglio, perché invece di essere polveroso sabbioso era sassoso, tanto, da proprio sasso profondo, smosso, salite molto ripide con i tornanti, quindi non riuscivo neanche a prendere sempre una buona rincorsa. Insomma, faccio breve, in una di queste salite più difficili sono caduto, e nel cadere il piede destro mi è finito sotto, non è tanto sotto la moto quanto incastrato tra un sasso e la borsa posteriore, mi si è girato. Fortunatamente non mi sono distrutto il ginocchio, ma ho rotto i legamenti della caviglia destra. Lì per lì pensavo che fosse solo una brutta distorsione. Poi dopo un mese, vedendo che non passava, sono andato a fare la risonanza e niente, ciao nei legamenti. Porca look.
chiamato da Disaddani che se c'erano i bambini sotto che cantavano e ci chiamavano, se si distraeva a guardarli finiva dentro al buco. Questi li vedi scendere o salire con una tranquillità, come se tu ti stessi andare a fare la passeggiata in scooter al Cianicolo in infradito e tu stai qui che smadonni, tutto vestito tecnico, con la moto, con le ruote nuove, con i tacchetti alti 3 centimetri. Vabbè, ma che bellino qua. Allora, finora i togolesi, salvo pochissime eccezioni, si stanno mostrando così, almeno a un primo impatto superficiale, veramente super meravigliosi, super carini. Tutti molto sorridenti, gentili. Bello, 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 mi sento a casetta qui. Stamattina quando ho presentato il piano d'attacco di oggi a Daniela sembrava una riunione aziendale, stavo col suo tablet e il mio telefono, io gli spiegavo tutte le cose, le problematiche, i dubbi. Ma guardato, mi ha fatto, mi sa che il Togo sarà una seconda Sierra Leone e mi sa che c'ha ragione. Qua a questi punti bisogna stare veramente attentissimi, non so se riuscite a inquadrarlo, c'è un altro bucone. Questo non era così grande da caderci dentro, però sono tutte le lamiere accartocciate e rischi di tagliare il copertone. Poi un'altra cosa molto peculiare qui del Togo, eccoci salita dal smosso, è che molto spesso le strade proposte da Google Maps non esistono, cioè quando va bene sono spostate di metri o decine di metri, quello poco male, cioè tante non esistono proprio, sono totalmente inventate, quindi poi ti devi ribattere metro per metro col satellite tutto il percorso per capire com'è realmente la situazione. Madonna, che bello! Soldi. Trafficata sta strada, oh! Ah, che meraviglia! Poi siamo all'inizio della stagione secca, o meglio, siamo alla fine della stagione delle piogge che non accenna a terminare realmente, quindi c'è proprio questa esplosione di verde, di vegetazione, che ovviamente secco secco non è mai, però è ovvio, dopo che per 4 mesi ha piovuto quasi interrottamente, capite bene che il colore predominante di gran lunga è verde, e questo rossiccio della strada che io adoro. Tutti bellissimi, colorati, sorridenti. E anche prima ho visto gente passare con tamburi, gran casse, e stamattina, oggi è domenica, e belli che sono. Io penso che alla fine dei 15 giorni qui in Togo, oltre a mangiarmi le dita per aver fatto il visto dei 15 giorni, dovrò rifarmi i denti perché ci avrò i moscerini attaccati, perché mi stanno mettendo di un buon umore questi togolesi, non ce n'è uno che non ti risponda al saluto con un sorriso così. Che abbiamo qui?
qua si andava dritti. Did you see the view? Spettacolo. Lì è da dove veniamo noi. Quella specie di canyon ce lo siamo fatto tutto quanto, qualche decina di chilometri. Saliti da qui, ta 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 ta. Bello, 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 bello. L'ho già detto bello? Nice, wow. Eh? Un valle hermoso. Ah sì. Tra una decina di chilometri lasciamo questa strada che è quella, diciamo, che esce dal canyon, e ci ricolleghiamo al dedalo di stradine che purtroppo ieri non abbiamo potuto fare. Cioè in realtà anche questo era in programma, però non mi aspettavo neanche che fosse così bella da un lato e spigolosa dall'altro, e immagino che le altre saranno ancora più complicate perché ci andremo a infilare in pendenze molto più complesse. Guardate questo termitaglio, santo cielo. Ma saranno 6 metri. Riesco a capire, però vedo che stiamo andando a intercettare un'altra strada, quindi forse da lì riacchiappiamo il percorso che avevo in mente. Solo fossi capace a fare come quelli bravi, le curve in derapata. Queste sono proprio le strade per quelli lì, per quelli bravi. Ci siamo goduti anche oggi questa decina di chilometri di meraviglioso asfalto e bellissime curve, e adesso siamo arrivati, credo sì, proprio all'incrocio dove ieri abbiamo preso la decisione di proseguire su asfalto, saggissima decisione peraltro, che presa all'unanimità senza neanche dover discutere molto. Bene, ottimo. Lo stavo dicendo ieri a Daniel, proprio a cena mi pare, che il Togo, che pure palesemente, diciamo, a livello di povertà importante, ma tutti questi villaggini hanno una, ok, può sembrare eccessivo come termine, ma un decoro e un'eleganza che non tutti gli altri paesi che ho attraversato hanno, mediamente più puliti. C'è qualche pezzettino di plastica svolazza, ma niente a che vedere con Guinea, Senegal, Mauritania. C'è un minimo di ordine, cioè, insomma mi mancano le parole e forse anche i concetti per spiegare quello che voglio dire, ma è gradevole esteticamente. Certe volte si passa in dei paesini che, se non fosse per le persone ospitali, sorridenti, eccetera, veramente impegnativi sia esteticamente che da tanti altri punti di vista, igienicamente e quant'altro.
qui invece c'è un non so che di più curato, di più elegante. Ah, ecco, ho trovato la parola adatta, elegante, eccessivo, dignitoso, ecco, che la dignità è proprio una di quelle cose che io in alcune zone, in particolare in alcuni paesi, ho visto mancare, e lo capisco, nel senso non è che ne faccio la colpa, quando le condizioni di vita sono certe, ti scordi anche di essere quasi un essere umano, però sì, qui vedo molta dignità. E forse non è un caso che poi la gente sia così. Beh, no, non un caso, diciamo, può essere se è nato prima l'uomo o la gallina, comunque sicuramente c'è una correlazione con il fatto che qui la gente è così serena, sorridente, bambini, adulti. Ecco sì, forse credo che più che povertà, non povertà, benessere, non benessere, quello che vedo che fa una grande differenza è proprio la dignità, sia quella che la gente, come dire, riesce a ritagliarsi per se stessa, sia quella che le condizioni talvolta esterne ti permettono di avere. Nel frattempo mi sto godendo questa cavalcata veramente a livelli difficilmente descrivibili. Tra l'altro c'è anche un clima particolarmente piacevole, perché ieri viaggiavamo intorno ai 500 metri in questa zona, fa caldo, il sole però non è particolarmente umido, e lo si vede anche dal terreno, è particolarmente arido, e si sta bene. Ieri sera abbiamo cenato, ci stava proprio da Dio, neanche una goccia di sudore, fantastico, fantastico. Sa che sta nascendo un amore con questo paese. Cazzo, che sasso, non l'ho visto. Buongiorno. Visto questa deviazione massacrata, mi sono fiondato. Perdere mi potevo perdere l'interno del villaggino. Qua se piove c'è da divertirsi, Dai, che meglio che abbasso un attimo il ritmo qui, Quanto fa Africa questo panorama?
Nel frattempo mi appunto credo un'ape, una vespa, qualcosa, un elicottero, non lo so, qui sul labbro. E io non ho mai capito se le api e le vespe viaggiano col culo in avanti e la testa indietro, perché appena mi ha colpito mi ha punto. E adesso mi sta gonfiando tutto, fa abbastanza maluccio, devo dire. Speriamo sia soltanto una normale ave o vespa e non qualcosa di mortale africano. Intanto le strade ci regalano sempre gioie mescolate, si alternano tratti velocissimi, tratti complicati, tratti con la sabbia in piena curva, grazie mille. Bello, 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 bello. Ecco, vedi in piena curva. Io tra un po' perderò l'uso dell'articolazione delle parole, sento il labbro che sta gonfiando parecchio, soprattutto all'interno. Siamo fermati un attimo a vedere se c'era qualcosa di fresco da bere e abbiamo leggerissimamente come dire, catalizzato l'attenzione delle persone. Siamo piccolini, appena. Dani, don't you feel absurd a little bit like that? Sí, un poco. O sea, no hay ni una sola persona che non te esté mirando. Nel frattempo il labbro mi si sta gonfiando sempre di più, tra un po' smetterò di parlare. Bonjour monsieur. Bonjour. Ça va? Ça va bien. Ça va bien, bien. Vous venez d'où? Oui. Atakpame. Atakpame. Yeah. Vous allez où? We go Wudome. Pardon? Wudome. Odomé. Odomé. Bonjour, bonjour. Hey, bonjour. Ça va? Ça va, bon. C'est la reconnaissance. Ah, pardonnez-moi, je parlais un peu français. Ah, un peu. Il y a l'autre qui comprend français ou bien c'est anglais? No, italiano e spagnolo. Un peu français. Abbiamo un nuovo amico qui. Ok, ça va? Ok. Doucement. Sì. Bonne journée. Ok. Bonne journée. Bonne journée. Abbiamo un nuovo amico. Non so se riuscite a vedere il labbro a Daniele, vabbè, quando vede questi personaggi fa un brodo di giuggiole. Comunque quando dicono small, che lo dicono in tutti i paesi africani, anche francofoni, vogliono dire andate piano. Poi cioè, per a dirgli che la maggior parte delle volte sono loro con le motorette e ci passano così, ma vabbè. Comunque devo dire, in condizione media delle strade, a parte qualche tratto abbastanza scavato dall'acqua, lì insomma ci puoi fare poco, notevole. Questo un po' di chiaia di troppo che ti fa sempre un po' più stretto in certe situazioni, però veramente un piacere guidare queste strade. Guardate che vegetazione. Hai capito sto togo zitto
so se rende il video, ragazzi, cioè sti paesaggi così con le montagne, questi alberi un po' qua e là ma non troppo, col verdino sotto, veramente topissimo Togo. Wow, wow. No, vabbè. Se stasera Daniele non mi offre una birra, gli meno. Di azzardare. Come caspita esce questa strada? Ah, perché qua quando piove il cavolo che la fa in salita. Hai perso il turno. Ehi. Qui. Cioè, questo paese è surreale, guarda adesso che stradina che ha tirato fuori, sembra una stradina di, non so, del centro Italia, a parte la vegetazione diversa. Allora, mentre Daniele ha rimediato un'altra donna, qui abbiamo del maiale con un po' di verdurine così e birrette. Ah sì, the white one, ok, sono free. Canta en estos momentos, ¿sabes? Son maravillosos. No, questa musica. Yo ten a tu Quasi io Fuzzem! Merci. How is possible we are listening country music in Togo? A ver cómo doy la vuelta yo aquí, Perfect moment. Igual me caigo, Perfect moment. Super beautiful. Ah, guarda, ci siamo fermati qui, quelle cose che tu te le senti proprio. Stavamo venendo a due piotte, ho visto il cartello col maiale e una birra, ho fatto fermi tutti, ho fatto inversione su una ruota e va bene, io poi in questi momenti me li godo anche per i fatti miei, scusate se non vi coinvolgo facendo video, ma insomma si rovinano i momenti secondo me facendo video e me ne frego anche francamente di farlo per il canale, mi godo la vita anche per i fatti miei.
Ma insomma, siamo fatti a birrettina, dei cosettini di maiale con la cipolla, ma meraviglioso, meraviglioso, fantastico, ci voleva proprio, eravamo tutti un po' stanchini, birretta gelata e via così. Poi sono uscite queste canzoni country che proprio non te l'aspetti dal Togo, le canzoni country. Tutti uno più bello degli altri. Poi si dice uno più bello dell'altro. Sì. Ok, ci mancano solo 47 km, siamo proprio alla grandissima, sono le 3:30, 3:45, 2 ore di luce quasi, siamo tranquilloni proprio. Un maiale? L'avete visto anche voi? A revoir! Fantastico, fantastico, fantastico. Guarda se non finisce che andiamo all'Omea ad estendere il visto, Forse non ci compriamo casa direttamente qui a Togo.